bravo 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 allegra bravo bravo vai pietro vai vai subito dietro a lui dietro a lui vai vai bravo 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 c'è anche il babbo e la mamma, si è allenato stavolta, oh guarda su, com'è andata, sei stanco? come sei arrivato? ma non si vede qua, sembrava terzo, complimenti tutto a posto per le fotografie, pronti? vai Elena giù il barca, seconda donna, facciani, vai forza ti sto riprendendo, sorriso, grandissima, forza, bravissima, vai forza, quinta fede, via sei arrivato, sorriso, via, grande grazie